Scusa, scusa. Ah, Matilde, hanno suonato, vai tu. Amore, io ho visto che arriva a Onelio anche. Ciao, Onelio. Ciao, Matilde. Complimenti. E pure buona. Ho trovato i muratori. Volevo dirtelo di persona perché per telefono mi sembrava brutto. Ho cominciato anche a ristrutturare la casa. Ho sfondato giù il tetto. Oh, le camere potrebbero diventare due, tre, anche figli. Se ne potrebbero fare altre tre, quattro, cinque, sei, poi a un certo punto ci si ferma. Matilde, chi è? Arturo. Arturo? Arturo, non ve lo dire! Non glielo dire. Non glielo dico. Arturo, il cugino di Pisa si andrà a trovare! Eh, il cugino di Pisa. Il cugino di Pisa. Vieni che ti presenti i parenti! Oh, i bandani embriaghi! Vi voglio presentare l'unico parente di Matilde che ha avuto il coraggio di essere qui assù. Il cugino di Pisa! Il cugino di Pisa. Il cugino di Pisa. Salve. Il cugino di Pisa. Lei è? Il cugino di Valeria. E io cugino di Pisa. Cugino di Pisa. Bravo. Il cugino di Pisa. Matilde, perché ha detto che il cugino di Pisa perde un po' come la torre. E se vede che c'è quella torre. Una vecchicata della mandola. Non vi dico cosa che ne si è capitata. E se era uno che si sposava tutto. Dai, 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 Vladimir, dichele una delle tue. Corrotti! È il tempo. E donne e i signori. E fa quello che i volori. Siamo tutti mati. Par quel buzo che siamo nati. Dai, scassa maroni. E divene una tisù. Subito, subito. Dove che che se tose innamorai, se inutile porte se rai. E un po' di verta su in colina, io il decavra insalatino. Sì, che adesso tocca al cugino di Pisa. Dai, Tano, su! No, no, grazie, ma io con queste rime non le so fare. Non ti far bregare, dai! Oi, buono con le mani, eh? Dai, ostrega, buttati! Vabbè, improvviserò. Da Matilde son venuto a portare il mio saluto. Se il saluto ti è gradito, fammi un cenno con il dito. E se... E se invece vuoi che vada, mi riprendo la mia strada. Dai, Matilde, tira su sto gelo! Che il parente è di Pisa, come se mica un gran poeta! Io non mi sposo più. Non sono innamorata. Cioè, forse sono innamorata, ma non di Valeriano. Non ho fatto la rima, ma è tutto quello che volevo dire. Scusate. Oh, signora Giulietta! No, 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 no! Si è addormentata? Io non sono di Pisa. Per dire la verità, non sono neanche il cucino. Matilde l'ho vista soltanto due volte, ma... sono state due volte... troppo importanti. Ora capisco che non è il momento, perché siamo tutti un po' ubriachi. Matilde è andata via. La nonna è crollata nella crema chantilly. Però... Io, Valeriano, tutte le mattine che mi sveglio, penso a Matilde. È inutile nascondersi. Anche una volta sono scappato, ma tanto poi la verità ti viene a cercare. io ho trovato Matilde. E questa è la verità. Hai capito, Valeriano? che c'è, Valeriano? Che c'è? Valeriano, è stata una bella serata. Abbiamo mangiato, abbiamo scherzato, abbiamo... abbiamo riso. Non sciupare tutto. Abbiamo fatto anche le rime. Te le do io le rime così... abbiamo riso. Grazie.